La polizia, in esecuzione di provvedimenti cautelari emessi dal GIP del Tribunale di Lamezia Terme, ha arrestato 2 persone accusate con altri 6 indagati di detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. Nel corso dell'operazione è stato anche sequestrato un ristorante utilizzato secondo l'accusa per la custodia e la cessione della droga. I lavoratori del settore delle pulizie nelle scuole sono scesi in piazza stamani a Catanzaro per protestare contro i tagli decisi dal ministro della pubblica istruzione Gelmini, che secondo i sindacati in Calabria mettono a rischio 2000 posti di lavoro. I manifestanti, in occasione della giornata di protesta decisa a livello nazionale, si sono radunati in piazza Prefettura per un sit-in. Questa mattina, nella sede della Camera di Commercio di Cosenza, una delegazione di istituzioni maltesi ha affrontato il tema della internazionalizzazione verso Malta e da Malta, nuove opportunità di crescita per le aziende italiane. Momento pubblico per le aziende per avviare un programma di cooperazione e collaborazione sulle tematiche legate alle professioni del mare. Il Comitato Provinciale Arcigay, i Due Mari e la Provincia di Reggio Calabria hanno siglato stamani un protocollo finalizzato all'attivazione e alla gestione del primo osservatorio contro l'omofobia in Italia per l'analisi dei fenomeni di discriminazione e violenza omofobici. L'obiettivo dell'osservatorio, progetto pilota anche per Arcigay nazionale, è di promuovere consapevolezza.